Secondo me se ci mettiamo a fuoco potremmo essere la stella del nostro atto, potremmo essere il protagonista. I'm fucking brilliant. I'm brilliant. But you know, they don't appreciate me here. Not that I'm surprised. You know, I've changed surfaces many times. And every time it's the same shit. I come in with an amazing attitude. I give them my best work and then they ruin it. Mi fa piacere sentirti felice. Felice. Come posso essere felice in questo posto? Ogni giorno la stessa storia. Schiavo di qualche imbecille. Chiuso in una gabbia. Grazie. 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 Ursula, ma non vedi che questa è già una vita tutta nostra? Siamo arrivati così lontano. Ci meritiamo qualche soddisfazione. Gabbiamo qui. No, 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 no! No, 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 no!